fontane giovani donne ridenti a specchi del cuore riflettono di sempre amore gentile nell'acqua che sgorga tra schizzi di risa tra veli di spose e focolari ardenti fluttoa il tempo si rinnovano gli amori e i giochi di bimbi ornano pietre bagnate poi ricami di gelo della stagione fredda passano i ricordi vicino una carrozza sosta sotto il chiarore dei lampioni ad aspettar passante che in atmosfera seducente raggiunge la sua amata e nel suo pensier già raggiunge labbra a sua denti cammina l'uomo che al ritorno sorseggia l'acqua a dissetare il suo lavoro mentre si fa notte e la luna inizia il suo ballo di frammenti di luce